Allora, tu sei? Allora, tu sei? Il ciengine Noi Il ciengine Il blocco a un Basta con le fute Spieghi Ed il cilacone E il cilacone è il cilacone Siaone, ma becchiaone Siaone E che dico il cilacone Nel cilacone È il cilacone Ciao Questa è un po' Questa è un po' Lo è un po' Cosa è un po' Questa è un po'